sportivi ed appassionati di calcio a 5, ben trovati al Palla Don Bosco di Palermo per assistere al derby palermitano del campionato di Serie B Girone H tra il Villauria e il Città di Palermo. Badalamenti come Giannusa e come Thomas La Barbera, mentre intanto c'è la palla per Scalavino che si divora il gol dell'1-0 con la maglia numero 22, ma entrerà tra poco. Intanto Cassata anticipato bene dai mesi in scivolata. Esposito converge destro, palla fuori, Cipolla, Azzarello cerca di lanciare in avanti, della Piana di testa, non riesce ad indirizzarla, palla sul fondo. Salghero, palla in verticale, rischiosa, recupera il Villauria. Orlando, poi Salghero si mangia Scalavino, salta Orlando, Salghero, bravissimo Azzarello a chiudere la porta col piedone. Esposito, Salghero, è tornato Torcivia, bravo qui ad evitare l'anticipo di Ingrassia, ancora Torcivia, la parata 2 volte e poi l'arbitro fischia fallo di mano. Tutta in partita Carmelo Accetta, che abbiamo già visto all'opera quest'anno qui al Palla Don Bosco. La conclusione fuori da parte di Esposito, già da Cipolla. Ancora Ingrassia, guarda la porta, finta il tiro, allora va ancora dal suo numero 5 che punta. Cipolla, tiro leggermente disturbato, un piccolo trotto avanza centimetro per centimetro, poi riesce col cambio di passo a saltare Ingrassia, sempre Salghero che poi torna sui suoi passi di Maria, zona di sparo, Azzarello in calcio d'angolo. Se fossimo sul campo in erba avrebbe fatto l'erba stessa, siamo sul parquet, ma calcio d'angolo e Napoli per l'1-0 del Città di Palermo, completamente sorpresa la formazione del Villauria, si sblocca il risultato con Napoli. Sulla palla c'è Torcivia, c'è anche Salghero, Torcivia tocca invece per Di Maria, Azzarello blocca, poi prova a spezzare il raddoppio, non ce la fa, Bonanno recupera, fallo di Di Maria, calcio di punizione, giallo per Marco Di Maria, è il secondo della sua partita in 10, in 4 in Città di Palermo. Abisso di Simone, va dall'altra parte dove c'è Bonanno calcia, smanaccia in qualche modo in mesi, palla in calcio d'angolo, espulso Di Maria, La Piana la mette dentro, doppia deviazione e il gol del Villauria che la pareggia. Esulta La Piana, è quasi tutto suo il gol, da capire se verrà assegnato a lui, ma in questo momento conta poco, importa poco, il Villauria impatta. Salghero se la sposta al sinistro, poi ubriaca di finte, Abisso calcia sopra la traversa, Jesus Salghero, l'angolo per Salghero, La Piana a vuoto, arriva Cipolla a dare una mano per la palla, rimane lì, poi forse fallo, sì, fallo di Abisso, calcio di rigore per il Città di Palermo. Torcivia contro Azzarello, la concentrazione di Torcivia, Azzarello che si muove sulla linea, richiamati a stare in ordine, giocatori fuori dall'area, fischia l'arbitro, parte Torcivia che segna il gol del 2-1, l'esultanza di Marco Torcivia che riporta avanti il Città di Palermo, mentre qui Napoli, gol pazzesco di Napoli sul palo e poi in fondo al sacco, 3-1 allunga del punteggio in Città di Palermo. Rinvia in mesi a vuoto qui La Piana, attenzione a Esposito che calcia, pallone fuori ad un passo addirittura dal poker, ma c'è stata deviazione. Pallone per Esposito, si gira Esposito che la mette dentro, Accetta, pallone ancora lì, Accetta indietro per Napoli che suola, viene fermato, poi Cipolla pulisce l'area, interviene ancora Accetta, ma c'è Esposito che la mette fuori. Salghero che la tiene, Salghero triplicato addirittura, riesce a liberarsi, gran giocata Salghero, che gol ancora, e questa volta è tutto di Jesus Salghero, la ruleta e poi l'appoggio e solo applausi
per il numero 11 del Città di Palermo, che pone la firma sul 4-1. Cipolla, spalle alla porta a Bonanno, che si gira, calcia, deviazione e poi Abisso non riesce a indirizzare verso la porta avversaria. Poi Abisso ancora per Cipolla che la piazza, blocca Immesi che cerca la porta avversaria, colpisce il palo Immesi, stava per fare il gol veramente dell'anno. Scalavino contro Accetta, riesce a scaricarla fuori. Cipolla sotto porta Bonanno, si gira e calcia, viene ribattuto, poi Scalavino prova a rallentare Accetta che però si invola. Accetta 5-1, chiude in bellezza per il gol del suo under il Città di Palermo, 5-1.